Quello che li pare, con 10 euro devi comprare pure piatti Ma io voglio accattare solo la mozzarella Ah buo, accattate le varie però Allora, guarda ma a me Tu non stai assentando, questo c'è solo ghiacchio Tu accattù carica di cibo Ah grazie Pili la Coca-Cola Pili la Coca-Cola Pili la Coca-Cola Pili i primi due punti La 10 euro Ci capisca la 10 euro Ce la ce la di 10 euro Prendiamo lui Pili la Coca-Cola Pili la Coca-Cola Pili la tigre Cera ma perché non viene? Vieni ah Vieni ah